Che cazzo, me lo potevi dire, me lo potevi dire, bastando, bastando Vai veniamo pronto, ti preparati Ancora me lo dà la pillola, la mamma me l'ha scritto Vabbè, niente Bastando, Alino, bastando Il trucco è la più bella che abbia mai visto Spontaneamente E' Giotti che pulizza, me dice che solo, un pomodino e quando me li degli otelli allestiscono le stance Quando così mettono nel letto, ma prima ne ha una lampada e un pomodino giallo ci ha dato al letto Orgine te l'ha pulizzato Chi è quella droga? Mi immagino la mia relazione La caramella c'è, guarda Qua è vicino a me E' un mire dove si è messo Vabbè, di una boschetta Boschetto assunto, vai Sì, vai Io stavo, ne ho tutto un scecco E Gabriele è rotta Ora rottiamo là sotto, rottiamo Rottiamo, rottiamo Rottiamo, rottiamo là sotto E' una cura che ti spaccano la destra, ci piacciono C'è un baule tutto mio E mi si è piegato un f***o Nooo Mi hai trovato un baule tutto mio I quelli che mi spaccano i bagni Quelli che mi calica lica lica mazzali Ehhh, manco me lo fotti un attimo c'è la carta già scoppiare a dinamica ma bene non lo prendo così ma la volta sembra la mamma me la porta aspetta non ti preoccupare dopo poi che cosa ora sono impegnato aspetta preparati le vuole